Ce l'ha detto? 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 Come ha detto? Madonna? Si si viene ad allenare il fuggino! Sloridio! Eh, no! Come ha detto? Si si viene ad allenare il fuggino! La figlia era largata, eh! Vedimmelo un po'? Come vuoi? Eh! Eh? Vedimmelo! Vedimmelo! Allora, perché non dici ora te lo dicevi! Dill'ora! Almeno si resista! Ha paura, eh? Ma come va tutto c'è? Dill'ora che hai il coraggio! Dillo, su! Dill'ora! Ce l'ha detto del barlucchi e del passerai, su! Tosi un po' di l'ora! Eh? Dill'ora! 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 Dill'ora!